Grazie a tutti Poi usciamo sotto a festeggiare perché sento un po' di clacson suonare quindi spero che sia una festa che coinvolga tutta la città Grazie a tutti, grazie alla mia famiglia che mi è stata vicino dal primo momento Grazie a tutti i collaboratori, grazie a tutti i candidati Grazie a tutti Grazie ai tanti, tanti, tanti emozioni che si sono recati alle urne quindi chiaramente il più grande ringraziamento va loro secondo me sicuramente un'emozione importante ma è un grande senso di responsabilità diventare il sindaco in un momento così difficile per la nostra città quindi adesso festeggiamo e da domani tutti a lavorare per un futuro migliore Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti